Quocco! Voglio ogni metro di vela! Perfetto! Muoversi, ora! Fuoco! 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 Tenetevi! Fuoco! Tenetevi forte! Fuoco! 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 Aspettiamo ora! Fuoco! Mano alle trizze! Via dal vento! Fuoco! Ricetti al vento! Ricetti di fuoco! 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 Al vostro segnale capitano! Fuoco! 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 Capitano via le vele via alle prizze prendiamo il vento spiegate campi a velacci e contro la laci riducete le vele ormai siamo vicini all'obiettivo Perfetto Grazie a tutti. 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 Andiamo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Capitano. Grazie a tutti. Chiudete... Britannico... ... avevano... ... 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 No! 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 And so you die! I think I can hit it! No! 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 Come on, men! You can't last forever! No! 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 I have never seen a finer band of soldiers! The king would be proud! Double rations tonight! This is one for you! The king would be proud! I have never seen a finer band of soldiers! The king would be proud! I have never seen a finer band of soldiers! No! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Aprite i trevi! Muoversi! Spiegate le vele che avvalziamo il vento! Lasciate solo i trevi! Spiegiamo le ali al vento! Spiegate gaffie, velacci e controvelacci! Via i coltellacci! Calate l'ancora! Capitano fuori bordo! Scrappi! Spiegate le vele! Spiegate le vele! Spiegate le vele! E... Spiegate le vele! Capitano! Spiegate le vele! Solita! Grazie a tutti. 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 Finché avremo la vecchia nostaggio, gli Onetha non aiuteranno mai, l'inglese. Oh, grazie a tutti. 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 Grazie a tutti. Oh, grazie a tutti. Oh, grazie a tutti. Oh, grazie a tutti. Oh, grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh, grazie a tutti. Oh, grazie a tutti. Come sia nata la terra sotto di noi e come bene e male si siano diffusi in un mondo. La donna celeste sparsa e saggezza nella nostra terra. Se segui la sua via, conoscerai la vera storia del nostro popolo. E forse scoprirai persino la ricompensa dentro la caverna. Se sei davvero l'eroe che credo tu sia. Mi onorate, o venerabile. No, sei tu che onori noi, Shay Patrick Kornak. Addio. No, sei tu che. No, sei tu che. Capitano Altino, velocità! Lascate e togliete vento! Spiegate le vele al vele! A vele spiegate! A vele spiegate! A vele spiegate! Per la miseria! Cosa è successo? Che seco vase. Allora è troppo tardi. No, Fort Frederick è vicino. Il colonnello può difenderlo. Sentito il capitano? Muoviamoci! Liberate i trevi! Spiegate gabbi e velacci e controvelacci! Veno vele! Via delle raffiche! La scata è via dal vento! Vieni là al sicuro mentre sono via. Sì, capitano. ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti. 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 Brucia. Brucia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Che fa... Grazie a tutti. Prima che... ... il colonnello... è... ... ... ... ... ... ...